È lei, vero? Quella che ti prende in giro? Beh, però è molto bella, eh? Sai che se fossi carina anche tu, secondo me smetterebbe di farlo. È tornata da lui. Beh, c'era da aspettarselo, no? Pensavi davvero che volesse stare con te? Oddio, ti prego, smettila di piangere, non sei più una bambina. Sai che c'è? Prendili. Guarda che lo so che mi vuoi, che mi pensi. Te lo leggo negli occhi. Dai, ci mettiamo 2 secondi, ti prometto che non se ne accorgerà. Sai, ospite, che non ricordo bene quando ti ho incontrato la prima volta. Ricordo però perché ti ho trovata. Stavo male. Mi sentivo brutta, tradita. Mi sentivo stupido. Sicuramente mi sentivo sola. Tu mi hai aiutata. Mi hai teso la mano e mi hai insegnato qualcosa di nuovo. Un modo per non soffrire, per non sentire, una via d'uscita. Per la prima volta ero bravo in qualcosa. Non sentivo il vuoto dentro. Potevo sfogarmi senza conseguenze. Sei diventata la mia più cara amica, la mia ancora, la mia certezza. Per tanto tempo siamo stati io e te contro tutto e tutti. Contro chi non ci capiva, contro chi ci giudicava. Insieme eravamo forti. Più forti degli altri. Più forti di... No! Me? Psst. Psst. Sai, ospite, non ricordo bene quando ho deciso per la prima volta. Ricordo però perché ti ho allontanata. Stavo male, mi sentivo stanca. Inutile. Sicuramente continuavo a sentirmi sola. Sono venuto da te per curare le mie ferite. Ma tu mi hai mentito. Non volevi annullare le mie sofferenze. Volevi annullare me. Sei riuscita a sottrarmi tempo, energie, scuola, amicizie, amore. Eppure, cara ospite, c'è una cosa che non sei riuscita a prendermi. È stato difficile, cara ospite, perché volevo portarti con me. Ti amavo anche se tu, da dentro, mi distruggevi. Alla fine ho dovuto scegliere. Nonostante continui a bussare alla mia porta quasi tutti i giorni. Continuo.
a scegliere me.